Il mistero della giacca sulla tomba, una leggenda metropolitana che ha fatto rabbrividire tanta gente. Ve la racconto in questa mia poesia. Ascoltate. O Friddenguel. Si raccontava spesso una storiella. Per strada di Napoli, tanti anni fa, mettevo freddo in cuore, eppure è bella. Chissà se è vera, ma l'ha già contata. E bella posta, in una sala di balla, fra una decina di dame e cavaliere, con una veste scullata e senza scialle. S'appresentai pure essa che la sera. Manca 20 anni, è bella come il sole, capelli ricci e modo assai gentile. La carnagione anche sta figliola spiccava in mezzo a tutta quella fila. E in coppia in noti una canzone lenta, un bello giovinotto là per là, con un sorriso ambito gentilmente, e insieme si mettettero a ballare. Stringendola però, che fredda strana, e la voce sta figliola che tremava. Il giovinotto l'afferrai per mano e la sosteneva mentre camminava. Mo t'accompagna a casa la ricetta e le mettette la giacca in coppia di spalle. Esso guarda gli agnelli e il suo strignetto e tutti e due lasciai una sala di ballo. Pioveva, era una sera di primavera, mezz'ora che sta coppia ci mettette. Ma poi arrivata innanzi al cimitero, sua figlia era custode alla ricetta. E quando sto custode torna appresso, avretto il giovinotto fuori alla porta, sentendo la storia rimanette gessa, e mazzica gli agnelli, che l'è morta. E in coppa tomba sta bella figliola, che su 10 anni già che era ormai stesa, faccia fotografia, non raggi sole, e in coppa croce soia, una giacca appesa.